Sei stanco dei giochi odierni senza baghe, senza caloriferi volanti? Cavalco una folla composta dal ceto medio-basso dell'est Europa A bordo di una porta fai sopravvivere i tuoi musicisti Giochi a cambiare le tue prospettive per il lunedì pomeriggio Beh, non funziona Raccogli la birra, scansa il maiale, evita la capra, recupera marihuana Rendi la tua babushka fiero di te, dimostra di avere più di due peli nel petto Però veramente, veramente ignorante